www.mesmerism.info se no vanno a ramengo sono le primule però erano giù nell'acqua cazzo è un peccato buttarle mi porto via a chiede questi vali troppo larghi ho toccato dentro con la pedana guarda si perché si sta scavando di brutto cacchio ma il micio mi ha fatto sono arrivato a che ridevo con uno cretino allora chi bel beato porca loca c'era guadagnato un micio si cazzo deve scappare ma sono passato io prima l'ho visto dall'anno poi di andare via accorreva un po' un giro lì e dopo lì si si è venuto su di qua si però ti magari anche la famiglia mica vuoi no ma hai fatto bene a rallentare perché se ti si ferma lì a mezzo lo schiacci ci ha parlo di lì se si arriva si basta che sta posto